Sì è ripartito Vedetela ora perché questa tra poco se ne possono tornare 20 Vola per te Partenza di Ormetello Questa è seria la manessa sente l'attenzione Cosa è correre la mezza di giro della laguna Ormetello Innanzitutto solo belle donne e poi abbiamo i mulini in mezzo al mare Che sapete cosa significano? Non l'ho studiato Non me lo dite voi Terzo chilometro Il gruppo è sempre ben numeroso Ancora ci sopporta Abbiamo la compilation anni 80 Questa è Ormetello Sesto chilometro è il giro della laguna La bionda resiste ma tutto il gruppo resiste Anche Paolo è lì davanti Dai sciogliere le braccia Ora siamo anche di scesa ce la godiamo un po' Vieni le gambe Respira profondamente Nono chilometro Un po' d'acqua sulla sinistra Abbiamo già Ormetello alle nostre spalle Io ho perso un palloncino Ma il gruppo è sempre compatto Abbiamo anche una bici dietro Ma non ci supererà mai Undicesimo chilometro Siamo nella pineta di La Finiglia Porta Santo Stefano Porta Santo Stefano C'ho anche la bottiglia d'acqua a mano Perché non si sta più niente male Ragazzi io ho i brividi di freddo qui dentro Allora in questo momento siamo quasi a quattro dicesimo chilometro Sono quasi Ormai la gente pensa di essere in mezzo al Bosco Atro con rani giganti Però temperatura perfetta Graviglia Ora vi faccio vedere anche i pesci Ecco lui va bene È toccata a me Ventesimo chilometro Anzi quasi 21 Ormai siamo legati Guardate C'è l'arrivo Ci siamo ci siamo Ce l'abbiamo fatta Che spettacolo Che spettacolo Ci riferiamo ancora un istante Ce l'abbiamo fatta Con l'inizio delle premiazioni costante E ora ce ne andiamo a prendere la vidaglia Ed ecco il momento tanto abitio Della orbe Del giro della laguna di Orbetello Complimenti Grazie Ce l'abbiamo fatta Ce l'abbiamo fatta Ce l'abbiamo fatta Il giro della laguna di Orbetello come vuoi finirlo se non nel migliore dei modi Con la corsa nel mare Che bellezza Che meraviglia Questa è Orbetello Il giro della laguna Abbiamo l'isola di Giglio Porto Santo Stefano Argentario Orbetello Che meraviglia Ci vediamo al prossimo anno Ciao